Rieccoli qua in stato di agitazione. Una rappresentanza di operatori ecologici stamattina si è data appuntamento davanti alla prefettura di Agrigento. Ci risiamo allora. Si sono fermati in turbina le dipendenze del raggruppamento di imprese che per conto del lato GESA AG2 assicurano il servizio di raccolta ad Agrigento e negli altri 18 comuni consorziati. Sono senza stipendio da 5 mesi. Per l'ultimo trimestre 2012 si aspettano i soldi da Palermo, quelli provenienti dalla regione nell'ambito del piano di rientro del debito contratto dalle amministrazioni comunali. Per il primo bimestre 2013 deve invece rispondere l'ambito territoriale o in via sussidiaria, così come recentemente concordato devono rispondere direttamente i comuni. Per suggellare questo accordo è stata firmata una scrittura privata. Scrittura privata, l'accordo raggiunto tra le ditte e i comuni, però la musica non cambia. Esattamente, la musica non cambia. Noi con tutte le scritture private che abbiamo visto, abbiamo sentito, tutti hanno pagato, tutti vanno avanti e noi ancora continuiamo a non percepire i soldi. Noi non riusciamo a capire che intenzione hanno. Che intenzione hanno questi sindaci, che intenzione hanno gli enti, non riusciamo, noi stiamo letteralmente, ormai moriamo di fame. Ci devono dare 5 stipendi e ancora in siciliano s'affissiano, per non dire altre cose. Ed è una vergogna, E faremo sciopero in oltranza fino a che non ci ricevono, perché anche loro non riescono poi a metterci pure la faccia, quello per dire ai cittadini. Ci hanno fatto perdere la dignità e noi lo dobbiamo recuperare a qualsiasi costo. Venga per precettarci, ci precette e andiamo avanti. Non possiamo continuare più in questa situazione perché sono sempre chiacchiere, i sordi della regione, ma forse sono fermi alle carafredde. E dal canto suo Teresa Restivo, impegnata nella sede del Dipartimento regionale Acque e Rifiuti, assicura che entro fine settimana i fondi della regione saranno disponibili. Per quanto riguarda i comuni, spiega, quasi tutti si sono impegnati a versare i soldi direttamente alle ditte. Il comune di Agrigento, annuncia il sindaco Marco Zambuto, è già pronto per versare la fattura del mese di gennaio.